ci troveranno ancora qua, con la vita in fallo laterale e il sorriso farà un po' a metà. Tornerà la voglia di sognare quando Gigi Riva tornerà. Siamo con Piero Marras in questa meravigliosa cornice del Teatro Lirico di Cagliari, questa festa in occasione degli 80 anni di Gigi Riva, che non è qui fisicamente per festeggiare con noi, ma è come se ci fosse. Ma sì, è stata è una bella cosa, mi piace questo, perché dopo chiaramente il commiato e si è un po' tristi, e dove, soprattutto la famiglia, gli amici, poi però c'è il momento in cui tu puoi farlo rivivere e lui è uno di quelli che non ha difficoltà a rivivere, insomma, no? Per cui è giusto che ci sia una sorta di festa, come che fosse presente e basta volerlo e lui c'è. E questo dipende molto da noi, da come lo viviamo, no? Poi il discorso dell'hardware è un altro mondo, capito? È il software che mi interessa e quindi questo è, il suo software è presente e poi io cerco di raccontarlo, insomma, in qualche modo. Ecco, una canzone indimenticabile, quando Gigi Riva tornerà, che ha fatto commuovere tante persone, lo farà anche oggi, possiamo anticiparlo qui al Teatro Lirico. Sentivamo Nicola Riva nella sua intervista, nell'ultima intervista che ha rilasciato anche ieri sera in un talk, dice: io ogni volta che sento questa canzone mi emoziono. Ecco, per chi l'ha scritta invece, che emozioni sviluppa ogni volta? Ma intanto io la canto molto raramente, cioè la canto quando è il momento, no? L'ultima volta che l'ho cantata si sono alzati tutti in piedi, per cui ormai sta diventando una sorta di rito e di omaggio. Si sta ricordando, la canzone parla di una sorta di eroe, no? Di quello che ci cambierà il mondo, insomma è una metafora il pezzo, non è un brano sul calcio, è un brano su quello che lui ha significato e sul ritorno dell'eroe e quale eroe migliore popolare poteva essere se non Gigi Riva, insomma. E l'emozione che prova, sì, i figli, questo lo capisco ed è bello provare un'emozione, non è una cosa triste, capisci? Perché, ripeto, è il momento di far rivivere una persona. Se due note e una voce riescono a farlo, per me è una delle soddisfazioni più grandi della mia vita artistica. Ecco, ha parlato della metafora che spesso in tante delle sue canzoni è proprio il fulcro, ma in questa specifica il fatto che Gigi non sia più tra noi, come cambia la metafora? Cioè adesso non è più fisicamente qui, quindi quando Gigi Riva tornerà, insomma, come cambia? Se cambia ovviamente. No, ma la metafora è che perché tu devi avere una speranza e lui rappresenta la speranza, cioè quando tornerà il nostro Salvatore allora sarà tutto diverso, insomma in sintesi, no? Crescerà la solidarietà, ci sarà un po' più di umanità, cioè questa terra ha bisogno di un condottiero perché siamo persi adesso, siamo un po' così sballottati disperati come dicono in un'altra canzone e quindi quello che non riesce a fare la politica, no? Quando tu vai a votare una persona non hai questo entusiasmo di votare uno, io vorrei che ci fosse l'entusiasmo, cioè che noi delegassimo una persona e avesse la stessa importanza e la stessa onestà morale e intellettuale di Gigi Riva. Ci manca un riferimento, per me era lui, ma non lo dico perché voglio dire, potevo scegliere un altro, Emilio Lussu, Gramsci, no? Ma non sono popolari e appartenevano a un mondo molto distante dalla gente. Gigi Riva era la persona che mi interessava, oltre che il grande calciatore, ma io ho avuto la fortuna di incontrarlo ed era specchiabile, capito? Cioè era veramente uno che gli diceva, vabbè, ma questo non si rende conto di essere Gigi Riva. Ogni tanto glielo volevo chiedere, perché era talmente fuori dalla norma, che sembrava che si... Ma ecco, allora questo mi interessa, questa persona che poi viene qua, è più sardo dei sardi, non se ne va, ha lasciato dei segnali che per i giovani di oggi devono essere fondamentali. Oggi che si tende ad andarsene, riflettici prima di andartene, caro ragazzo, perché forse restando puoi dare una mano a questo popolo. Ecco, l'ultima, una parola per definire Gigi Riva, nel senso, se lei pensa a Gigi Riva, quale parola, qualunque, può essere un aggettivo, può essere un sostantivo, un'idea, cosa le fa pensare a Gigi Riva? Un fratello,
un fratello, perché è il fratello che avrei sempre voluto, in senso che io ho avuto grandi fratelli ovviamente, però nel senso anche etico, no? Cioè è uno di quelli con cui mi sarebbe piaciuto fare una battaglia, magari una partita, ecco. Però Un concerto. o un concerto, cioè insieme, capito? Perché è stato un mio riferimento, anche dal punto di vista artistico, il fatto di rimanere qua, di non andarsene, di rifiutare certe cose. Lo paghi, perché lo paghi, però alla fine lui era questo nella sua umiltà, no? E noi siamo un popolo che è riuscito, tra virgolette, ad allevarlo. Ecco, le due cose secondo me sono molto importanti. Tornerà, non ci troveranno ancora qua, con la vita in fallo laterale e il sorriso fermo un po' a metà. Tornerà la voglia di sognare, quando Gigi Riva tornerà. Quando Gigi Riva tornerà, torneremo tutti in Serie A. Dopo tanti calci di rigore, troveremo insieme l'umiltà e ricominciare con più cuore. Quando Gigi Riva tornerà. Crescerà la solidarietà, ci sarà un po' più di umanità e sapremo piangere davvero quando il sogno ci confermerà che non passerà più lo straniero. Quando Gigi Riva tornerà.